Poi c'erano Anna Magnani, c'era Riento, c'erano tantissimi attori, Enzo Firmonte e dicevo che però sotto vedete anche Federico Fellini, perché anche Fellini fece questa bellissima storia che era la storia di un vetturino che aveva una figlia molto carina che si innamora di uno dei primi taxisti che ci siano. Allora cerca di contrastare questo amore, però lui viene a un certo punto coinvolto da una sciantosa, perché la sciantosa dice che le ha rubato un anello con un grande brillante, l'ha sostituito con un pezzo di vetro, c'è un grande processo e alla fine salta fuori che il brillante sempre di vetro era stato, la sciantosa era la Magnani devo dire, per cui finì bellissimo. E uscì questa canzone che cantava un tuo amico, la cantò anche lui, tanti altri la cantarono, ma la fece anche uno che era uscito a un concorso Eier, chissà se ve lo ricordate, Otello Boccaccini, era l'ultimo di 16 figli, vero che erano 16 fratelli? Erano tanti fratelli, mi ricordo, lui era uno, era l'unico fratello, devo dirlo, che aveva poca voglia di lavorare, allora si mise a cantare. Eccolo qua, però c'era la faccia quello qua, questo è Otello Boccaccini. Otello piaceva da impazzire le donne. Quando Rabagliati cantò qui all'odio che fece, era uscito da Bagliati, fece un gran successo, andò Boccaccini, dice bravo, bravo, bravo Alberto, se lo dice Otello Boccaccini e tutta la gente andò a mostrare. Aveva questa cosa. Sì, aveva. Va bene, allora, ormai l'atmosfera l'abbiamo creata, ecco a voi Narciso Parigi, l'ultima carrozzera. Grazie Paolo, grazie. Me ne ricordo ancora Pilego in Sevilla, quando per ogni piazza e per ogni via, tra i monumenti di tutte le cose belle. C'erano a zonzo tante carrozzelle, schiocca la frusta e allegra a brava folla. Passa la carrozzella, passa una carrozzella, tutto piиваемce e il fione il sole brilla, mentre la carrozzella a spasso se ne va. Eh, l'ultima carrozzella, auguri a tutti i vettorini. La piazza santa cruce al vialte coni, non si contava il numero dei lavanti. Un po' di odoro distanza però ogni via, ma dentro al cuore tanta poesia, schioca la frusta e allegra tra la polla. Passa una carrozzella, l'ultima carrozzella, tutta Firenze in fione di sole brilla. L'ultima carrozzella a spasso se ne va. Ma per gli innamorati è ancora bella, l'ultima carrozzella, carrozzella che a spasso se ne va. Narciso Parigi, l'ultima carrozzella, grazie Narciso, grazie orchestra, grazie. Allora, potremmo, potremmo tranquillamente fare? Grazie. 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 Grazie.